Una parola speciale meritano le suore, che sono una costante nelle missioni dei Cappuccini, soprattutto per l'assistenza ai malati negli ospedali e nei dispensari e per la cura dei bambini. Vengono molte volte malati di malaria. Quante malarie cerebrali abbiamo trattato tutte. Proprio casi che nessuno contava di guarire e proprio sì, vediamo che la mano di Dio. Un centro sanitario importante è quello di Cangola, nel nord del paese, per l'assistenza dei lebbrosi e dei tubercolotici, e novità per le missioni angolane per l'attività di un laboratorio di analisi cliniche. Per fornire maggiori competenze tecniche ai giovani angolani, i Cappuccini hanno creato alcuni centri di formazione professionale. A Luanda sta risorgendo un centro sociale con diversi corsi professionali: cucito, alfabetizzazione, informatica, infermieristica. Un analogo centro sociale per la formazione dei giovani è già attivo da anni a Huambo, una missione situata sul massiccio centrale del paese. Esperienza nuova ed entusiasmante è la creazione di cooperative agricole, definite dagli statuti come insieme di persone che lavorano con spirito comunitario per raggiungere una maggiore produzione, dividendone alla fine in parti uguali i frutti del raccolto. In queste cooperative si coltivano manioca, arachidi, fagioli, patate dolci e si allevano animali da cortile. Un altro progetto che garantisce agli angolani gli strumenti per intraprendere attività economiche e riscattarsi così dalla miseria e dalla precarietà, anche sociale, è stato realizzato grazie all'interessamento della Caritas italiana. Si tratta della falegnameria di Damba. La falegnameria, fino dall'inizio della missione, hanno aperto la falegnameria e c'erano le macchine, ma dopo col tempo si sono rovinate. E da 2 anni la Caritas italiana ci ha aiutato, ci ha inviato delle macchine, anche la cosiddetta multipla. La difficoltà che troviamo adesso è avere le tavole, perché non ci sono macchine che funzionano per tagliare le tavole, tutto tagliato a mano, col segone. I macchinari e le attrezzature spedite dall'Italia rimasero al porto di Luanda per 4 anni prima di arrivare a destinazione, ma adesso la falegnameria lavora a pieno regime. La missione è quindi nelle condizioni di incentivare l'artigianato locale e di provvedere autonomamente ad alcune esigenze della comunità, come i banchi di scuola e il piccolo arredamento per le famiglie della zona. Da alcuni anni è stato avviato un progetto di aiuto ai bambini attraverso le adozioni a distanza, che incontra ancora notevoli difficoltà. Il progetto riguarda soprattutto la zona di Luanda, perché le adozioni all'interno del paese restano più difficili da organizzare. Sono piccoli aiuti concreti che certamente non possono essere risolutivi, ma rappresentano ulteriori segnali di sostegno all'attività costante dei missionari. L'opera dei Cappuccini continua a fianco di questo popolo martoriato.
Ciò che la Chiesa può fare è continuare a dare speranza e a farsi carico dei problemi non solo spirituali ma anche sociali della popolazione, con la costruzione di nuove strutture scolastiche, sociali, ricreative, sanitarie e produttive, con la formazione di nuovi insegnanti, catechisti e missionari. Malgrado le sconfitte, l'opera della Chiesa non muore, ma continua a crescere e ad essere un punto di riferimento per il popolo angolano. Quando siamo arrivati noi qui, nel 48, i cristiani che abbiamo trovato, possiamo dire approssimativamente al massimo 20.000 cattolici. Attualmente le nostre missioni hanno oltre 500.000 cattolici. Anche tu ci puoi dare una mano.